C'erano una volta una regina e un re. Mata e Grifone, l'indigena e il saraceno. Lei, preda da non lasciar sfuggire, rapita dal re turco, giunto dal mare. E così il corteggiamento si trasforma in ballo, il trionfo dell'amore che è il culmine in un vorticoso abbraccio, mentre il ritmo assordante dei tamburi diventa sempre più frenetico. Rivivi questa leggenda insieme a noi. Grazie a tutti.